Grazie, grazie. E io volevo dire a tutti i calabresi che sono rimasto male perché tutte le persone hanno messo mia foto in tutti i paesi calabri e non deve più succedere questa offesa qua. Perché io conosco parecchi calabresi e... Ma noi ti vogliamo bene, Rossello! Io vi ringrazio ma non si ragiona in questo modo. Io ero nato in Nuova Zelanda e ci sono là pure tante calabrese, grazie. E io volevo fare pura residenza di Talabre. E questo avvertimento è che non succederanno più queste cose. Vabbè, ora chiudimolo qua e vi voglio bene il paesano. Ora vi passo a Via Molto. Grazie. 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 Grazie a tutti. Ciao.